Cominciamo dall'inizio È venuta qui a denunciare un omicidio Forse due, non lo sa E sostiene che tutti gli omicidi sono stati commessi dallo stesso uomo, da questo... Smiley Che indossa una maschera Abbiamo ucciso qualcuno, ho ucciso qualcuno Non lo so Hai chiamato Smiley ed è arrivato Qualcosa si è svegliato, qualcosa è apparso Mi hai seguito, mi ha afferrato, mi ha strappato il vestito Non è mai successo E se andasse da quelli che lo chiamano, ci hai pensato? Questa cosa finirà Io voglio che si fermi Non cercare di scoprire cos'è, lo stai portando da noi Non sarà il tema di una specie di scherzo Smiley vuole uccidermi Non è un tema di scoprire del mondo Mi hai seguito, questo è un tema di scoprire Si vuole uccidermi Non è un tema di scoprire Grazie a tutti